Sottotitoli Ah, c'è un rilassamento elettrico. No, vai, vai così, vai che ci stai. Ci stavi comunque, se la lasciavi correre via andava, perché l'hai fatta giusta qua, basta che andavi via. Io l'ho fatta giusta, ma qua arrivi a estrella. Oh, pesa là e vai via. Via, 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 via. Mizzega, ragazzi. Oh, stavo dicendo, troppo impiegato. Che sfortuna, eh. Ha il gufetto dietro, poi mi dicono a me. Praticamente ti ha spinto lui col fiato. No, vai a uscire dall'entrata. Fai il pezzettino lì. Due. Troppo stretto. Non chiudere, non chiudere, vai via, vai via, vai via, vai via, vai via. Non ci posso prendere. Vai via, vai via che è buona ancora. Ho fatto una di rinforzata. No. Benissimo. Ma io lo fai. Non voglio sbagliare l'ipotensia. Ha visto che ho girato? Non ci posso fare. Non ci posso fare. Stava là, ho girato anche la fiazza. Benissimo. Ho avuto l'idea di portarlo dietro. Grazie a tutti Non ho detto niente Oh l'ultima è Davo al contrario Oh il contrario Oh il contrario Dai che vi incrociate Forza Dai che arriva Chi arriva prima è salto addosso a quell'altro Vai Al contrario adesso Contrario Basta i tre moschettieri Qui sono al completo Bravo Dai Piano Buona E non è che cambia tanto Al contrario è sempre stretta Ma non è Per me è l'unico libro Sì Quello lì è un po' stupido È un pochino più Più gestibile Però ti frega Anche questa è stretta Anche questa è stretta Via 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 Qui a Qui è Pogna è troppo volante Somma via qui dietro E poi sentire dire Pena dall'anno di giù Grazie a tutti.